Giorno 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 Fra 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 Cerchio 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 Piazza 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 Spiagge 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 Buio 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 Insalata Mossa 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 Bagnato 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 Pesto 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 Giorno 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 Piazza. Spiaggia. Spiaggia. Buio. Buio. Insalata. Insalata. Mossa. Mossa. Bagnato. Bagnato. Pasto. Pasto. Tenda. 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 Turno. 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 Elenco. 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 Luce. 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 Orecchio. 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 Dipingere. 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 Diocattolo. Giocattolo. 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 Classe. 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 Primavera. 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 Melone. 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 Tenda. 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 Turno. Turno. Elenco. Elenco. Luce. Luce. Orecchio. Orecchio. Dipingere. Dipingere. Giocattolo. Giocattolo. Orecchio. Classe. Classe. Primavera. Primavera. Melone. Melone. Insieme. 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 Stasera. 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 Correre. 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 Foglia. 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 Memorizzare. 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 Disco. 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 Sedia. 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 Centinaio. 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 Parimento. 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 Con. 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 Con Insieme Insieme Stasera Stasera Correre Correre Foglia Foglia Memorizzare Memorizzare Disco Disco Sedia Sedia Centinaio Centinaio Parimento Parimento Con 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 Candela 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 Punto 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Visita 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 Festa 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 Biblioteca Ginocchio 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 Cravatta Cravatta Giù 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 Candela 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 Punto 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 Bella Bella Una volta Una volta Vi Limited Don't Preview Chimena ントorge Qui Bi Bell biblioteca ginocchio cravatta giù modello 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 studia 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 scimmia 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 fatto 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 cane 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 bambola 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 di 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 corso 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 barca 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 a a buon mercato modello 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 studia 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 scimmia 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 Di Di Corso Corso Barca Barca A buon mercato A buon mercato Verdura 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 Guerra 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 Come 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 Lui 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 Cittadina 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 Solo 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 Scuola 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 Spingere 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 Scuola Genere San Genere Org Ogni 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 Verdura Verdura Guerra Guerra Come Come Lui Lui Cittadina Cittadina Solo Solo Scuola Scuola Spingere Spingere Genere Genere Ogni Ogni Rotolo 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 Settimana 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 Burro. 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 Grazie. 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 Pensare. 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 E. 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 Mercato. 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 Porta. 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 Abiti. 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 Rotolo. Rotolo. Settimana. Settimana. São Biden. E. Ou embri updated. Island. Settimana. Grazie. Pensare. Pensare. E. E. Mercato. Mercato. Porta. Porta. Abiti. Abiti. Dormire. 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 Nota. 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 Noi. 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 Ora. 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 Indirizzo. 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 Famiglia. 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 Telefono. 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 Gonna. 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 Prima. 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 Cielo. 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 Nota. Noi. Noi. Ora. Ora. Indirizzo. Indirizzo. Famiglia. famiglia telefono gonna gonna prima cielo vicino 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 tutti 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 sciopero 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 accanto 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 battere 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 autobus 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 morire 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 speranza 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 Camera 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 Meravigliarsi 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 Vicino Vicino Tutti Tutti Sciopero Sciopero Accanto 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 Battere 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 Autobus Autobus Morire Morire Speranza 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 Camera Camera Meravigliarsi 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 Ieri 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 Trascorrere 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 Stagione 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 Ragazza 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 Mostrare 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 Oggi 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 Banca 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 Impaurita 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 Vento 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 Ieri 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 Trascorrere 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 Stagione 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 Ragazza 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 Gere Testamento tanto impaurito vento luna cancello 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 caldo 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 soffio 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 capelli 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cappello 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 vivere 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 fine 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 stanco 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 luna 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 cancello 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 caldo caldo soffio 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 capelli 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cappello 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 vivere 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 fine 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 stanco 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 adesso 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 potrebbe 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 chitarra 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 Arcobaleno Banana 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 Giusto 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 Gallina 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 Trova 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 Attraverso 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 luminosa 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 adesso adesso potrebbe potrebbe chitarra chitarra arcobaleno arcobaleno banana banana giusto giusto gallina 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 trova trova attraverso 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 luminosa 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 così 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 minuto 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 qui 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 muca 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 presto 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 l'et giornale inchiostro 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 inchios Yun remplchain inchio inchiostro Tempo meteorologico Per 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 Bruciare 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 Pomodoro Pomodoro Così Così Minuto Minuto Qui Qui Mucca Mucca Presto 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 Inchiostro Inchiostro Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pace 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 montagna leone fare collina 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 ristorante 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 pratica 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 gusto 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 pericoloso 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 pace pace riposo montagna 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 leone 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 fare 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 collina collina ristorante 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 pratica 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 ristorante pericolone pericoloso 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 so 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 le scale le scale le scale le scale le scale dizionario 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 domanda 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 esercizio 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 deve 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 coltello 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 orso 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 metà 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 specchio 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 orso so so le scale le scale le scale le scale abitudine le scale parola il l'unica l'unica o orso Deve. Coltello. Coltello. Orso. Orso. Metà. Metà. Specchio. Specchio. Astuccio. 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 Volere. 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 Mattina. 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 Copia. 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 Terra. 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 Calcio. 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 Diventare. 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 Su. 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 Dollaro. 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 dollaro gioco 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 astuccio astuccio volere mattina mattina copia copia terra terra calcio calcio diventare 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 su su dollaro dollaro gioco gioco legna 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 fortunato fortunato occhio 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 dire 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 pioggia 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 femma giovane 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 Vuoto Cavallo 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 Lagro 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 Lago Lago Squadra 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 Legna Legna Fortunato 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 Pioggia Giovane Giovane Vuoto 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 Cavallo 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 Lago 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 Data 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 Combattito Com combattimento moneta moneta povero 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 cassetta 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 manifesto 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 nascondere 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 contare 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 patata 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 rosa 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 data data combattimento combattimento moneta moneta povero povero cassetta cassetta manifesto manifesto nascondere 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 contare contare patata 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 rosa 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 mondo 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 pecora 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 modificare modificare giungla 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 nube nuve bision nube bision bision nube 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 appartamento dritto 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 fino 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 introdurre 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 mondo mondo pecora pecora modificare modificare giungla giungla nube nube bisogno bisogno appartamento appartamento dritto dritto fino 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 introdurre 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 prima colazione prima colazione arrabbiato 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 albero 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 vecchio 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 frutta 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 piangere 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 taglio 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 vero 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 piede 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 aria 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 prima colazione prima colazione prima colazione arrabbiato arrabbiato albero albero vecchio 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 Taglio. Vero? Vero? Piede. Piede. Aria. Aria. Pesce. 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 Ospedale. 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 ospedale occupato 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 menzogna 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 sposare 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 cucchiaio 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 basso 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 assetato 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 catturare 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 avere pesce ospedale occupato occupato menzogna menzogna sposare cucchiaio cucchiaio basso assetato assetato catturare catturare avere avere nome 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 perdere perdere pulsante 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 abbastanza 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 mai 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 si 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 ti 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 Cena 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 Duccia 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 Tavola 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 Nome Nome Perdere Perdere Pulsante Pulsante Abbastanza Abbastanza Mai Mai Sì Sì Età Età Cena Cena Duccia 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 Tavola Tavola Ricorda. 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 Hanno. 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 Debole. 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 Estate. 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 Quello. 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 Spesso. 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 Gratuito. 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 Camminare. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Arancia. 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 Ricorda. Ricorda. Anno. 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 Debole. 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 quello spesso spesso gratuito gratuito camminare camminare dietro a dietro a arancia arancia simpatico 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 mare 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 lettera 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 uovo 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 soffitto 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 ascolta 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 portare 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 tasca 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 dito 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 simpatico simpatico mare mare lettera lettera uovo uovo soffitto soffitto ascolta ascolta sopra sopra portare portare tasca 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 dito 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 pochi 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 danza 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 pera pera Pera. Pera. Maniglia. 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 Persone. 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 Rumore. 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 Vacanza. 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 VELOCE. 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 VACANZA. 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 sempre danza danza pera pera maniglia maniglia persone persone rumore rumore vacanza vacanza veloce veloce chiedere chiedere importa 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 malato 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 maglione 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 risposta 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 asciutto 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 atto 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 tempio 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 chiamata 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 giocare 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 perdere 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 importa importa malato malato maglione risposta risposta asciutto asciutto atto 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 tempio tempio chiamata chiamata giocare giocare perdere perdere o ovest o ovest o ovest o ovest o ovest o ovest gruppo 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 piatto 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 davanti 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 finestra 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 cartello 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 Dio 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 Pazzo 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 Bicchiere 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 Forte Forte Ovest Gruppo Gruppo Piatto Piatto Davanti Davanti Finestra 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 Cartello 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 Dio Dio Pazzo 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 Bicchiere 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 Pazzo Inverno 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 Violino Violino Usa Inizio Ufficio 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 Tavolo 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 Lavaggio Lavaggio Letto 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 Inverno Violino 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 Uso Uso Inizio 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 Parlare Parlare Lavaggio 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 Inizio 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 Posta Posta I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Chiuso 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 Inizio Inizio Difficile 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 Dovere Laminestra Laminestra La minestra. Come. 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 Questo. Questo. Posta. I soldi. I soldi. Strada. Strada. Chiuso. Chiuso. Provare. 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 Difficile. Difficile. Dovere. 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 La minestra. La minestra. Come. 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 Aluno. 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 cosa est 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 tazza tazza divertimento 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 lampada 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 lotto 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 perdona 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 labbro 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 alluno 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 storia storia cosa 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 est est tazza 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 divertimento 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 lampada lampada Lotto Lotto Perdono Perdono Labbro Labbro Penna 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 Gesso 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 Rifiuto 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 Sera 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 Tempesta Tempesta O O O O Piacere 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 Nel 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 Fresco fresco molti molti penna penna gesso rifiuto sera sera tempesta tempesta o o piacere piacere nel nel fresco fresco molti molti madre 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 ciao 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 orologio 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 camicia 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 mel delfino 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 sillabare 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 pomeriggio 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 argento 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 tetto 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 grigio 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 madre madre ciao ciao orologio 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 camicia camicia delfino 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 sillabare sillabare pome agri Grigio. Io. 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 Indietro. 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 Campo. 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 Velocità. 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 Esempio. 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 Infermiera. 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 Piano. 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 Benvenuto. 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 Telecamera. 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 Ciotola. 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 Io. Io. Piano. Indietro. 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 Esempio. Infermiera. Infermiera. Piano. Piano. Benvenuto. Benvenuto. Telecamera. Telecamera. Ciotola. Ciotola. Sorpresa. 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 Angolo. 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 Molto. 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 Contento. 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 Capire. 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 Matita. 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 Magro. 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 Chi? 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 Seguire. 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 Presto. Presto. Sorpresa. Sorpresa. Angolo. Angolo. Molto. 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 Contento. Contento. Capire. Capire. Matita. Matita. Magro. Magro. Chi? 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 Seguire. Seguire. Presto. Presto. Mocca. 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 Bocca. Piccolo. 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 Interruttore. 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 Comporre. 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 Parola. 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 Caramella. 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 Figlio. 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 Ritorno. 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 Strano. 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 Poi. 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 Bucca. Bucca. Piccolo. Piccolo Interruttore Interruttore Comporre Comporre Parola Parola Caramella Caramella Figlio Figlio Ritorno Strano Strano Poi Poi Regina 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 Paio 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 Zio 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 Venire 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 Lieto. Erba. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Formaggio. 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 Crescere. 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 Cruciro. Zio. Crescere. Ricco. Crescere. Ricco. Crescere. venire lieto erba erba due volte formaggio crescere crescere fratello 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 problema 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 vincere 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 male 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 silenzioso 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 linea Linea, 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 calzino, calzino, calzino. pure al di sopra di tra fratello problema vincere male male silenzioso silenzioso linea linea calzino calzino pure pure al di sopra di al di sopra di tra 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 centro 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo disegnare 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 tubo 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 bacchette bacchette lavoro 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 tubo indossare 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 notizia pianta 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 sud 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 centro centro il prossimo il prossimo disegnare disegnare tubo tubo bacchette bacchette lavoro lavoro indossare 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 notizia notizia pianta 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 sud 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 fragola FRAGOLA INVIARE MILIONE RIDERE PESANTE BELLISSIMO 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 Opportunità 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 MARZO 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 CORTO VOLARE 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 FRAGOLA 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 INVIARE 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 MILIONE MILIONE RIDERE PESANTE RIDERE PESANTE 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 BELLISSIMO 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 OPPORTUNITÀ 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 MARZO CORTO MARZO CORTO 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 VOLARE VOLARE SCALANIE SCALATA EXCALATA ESCALATA SCALATA SCALATA ESCALATA SCALATA CURA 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 amico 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 piace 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 signora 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 palloncino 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 il giro il giro il giro il giro villaggio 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 mezzo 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 passaggio passaggio scalata scalata cura cura amico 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 Il giro. Il giro. Villaggio. Villaggio. Mezzo. Mezzo. Passaggio. Passaggio. Vestito. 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 Giardino. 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 Alto. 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 Essere. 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 Via. Ponte. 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 Fumo. Paco. Fumo. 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 Mese Genitore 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Vestito Vestito Giardino Giardino Alto Alto Essere Essere Via Via Ponte Ponte Fumo Fumo Mese Mese Genitore Genitore A partire dal A partire dal Cerbo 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 Svegliare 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 Cuore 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 Stufa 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 Pattinare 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 Numero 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 Vapore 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 Borsa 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 Arrendere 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 Pagina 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 Cervo Cervo Svegliare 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 Cuore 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 Stufa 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 Pagina Stufa Pagina Pagina Borsa Rendere Pagina In Giro In Giro Forma Cestino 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 Casa Casa Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Se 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 Pane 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 Stupido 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 Aiuto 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 In Giro In Giro forma cestino casa sabbia sabbia compagna di classe compagna di classe se se pane pane stupido stupido aiuto aiuto non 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 berretto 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 lato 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 fiume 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 morbido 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 bagno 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 diario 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 Acqua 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 Donna Donna Morto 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 Non Non Berretto Berretto Lato Lato Fiume Fiume Morbido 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 Acqua Acqua Donna Donna Morbido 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 autunno quale crema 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 triste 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 bambino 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 ma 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 condurre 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 sicuro sicuro pronto pronto sole sole autunno autunno quale quale crema crema triste triste bambino bambino ma ma condurre condurre aderire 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 fiore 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 camion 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 la lei lento uccello compleanno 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 ragazzo ragazzo in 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 aderire aderire fiore fiore camion camion la la lei lei lento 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 uccello uccello compleanno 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 ragazzo ragazzo in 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 fuoco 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 scusa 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 ripetere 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 giro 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 carta geografica carta geografica carta geografica polizia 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 metropolitana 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 pino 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 Grasso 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 Fuoco Fuoco Scusa Scusa Ripetere Ripetere Giro Giro Addio Addio Carta Geografica Carta Geografica Polizia Polizia Metropolitana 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 Pino Pino Grasso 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 Mille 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 Grasso Comp Dualitana Grasso Un 蠻 Glasa Porto eccitare nuovo nuovo copertina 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 immagine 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 te te tempo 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 sporco sporco mille mille gomma per cancellare gomma per cancellare bere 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 eccitare eccitare nuovo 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 copertina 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 immagine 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 ombrello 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 tirare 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 ombrello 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 guidare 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 Sbagliato. Collo. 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 Sale. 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 Dolce. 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 Ombrello. Ombrello. Dare. Dare. Tirare. Tirare. Volontà. Volontà. Bastone. Bastone. Guidare. Guidare. Sbagliato. Sbagliato. Collo. Collo. Sale. Sbagliato. Sbagliato. Dolce. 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 In profondità. In profondità. Libro. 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 Chiave. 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 Lungo. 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 Di spessore. Di spessore. Di spessore. Di spessore. Odore. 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 Cibo. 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 Panchina. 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 Nord. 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 Parete. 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 In profondità. In profondità. Libro. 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 Chiave. Chiave. Lungo. Lungo. Figlio. Dispessore. Ti spessore. Dispessore. Odore. Odore. Cibo. Cibo. Panchina Panchina Nord Nord Parete Parete Aeroporto Aeroporto Fino a Fino a Fino a Fino a Fino a Rosso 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 Lontano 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 Televisione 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 nonna perché capo aspettare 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 francobollo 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 aeroporto fino a fino a rosso lontano lontano televisione televisione nonna nonna perché perché Capo Capo Aspettare Aspettare Francobollo Francobollo Motore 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 Naso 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 Spalla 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 Carne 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 Ancora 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 Solito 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 Aperto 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 Aereo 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 Radio Aereo Aereo De La Naso, spalla, spalla, carne, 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 ancora, ancora, solito. Solito, aperto, aperto, aereo, aereo, conservare, conservare, radio, radio, servizio, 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 servizio. Dopo, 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 dopo. Largo. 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 Sì, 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 finire. Sfinire. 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 Pollo. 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 Cappotto Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Domani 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 Servizio Servizio Dopo Dopo Largo Sì Sì Finire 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 Pollo Pollo Sotto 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 Cappotto Cappotto Pusto sedere Pusto sedere Domani Domani Posto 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 Altro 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 Pezzo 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 Torta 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 Palla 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 Grande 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 Viaggio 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 Stretto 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 Pranzo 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 Plane Grande Grande Viaggio Viaggio Stretto Stretto Scrivonia Scrivonia Pranzo Pranzo Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Facile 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 Mettere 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 Olio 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 Affamato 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 Qua Qualunque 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 grido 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 prendere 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 permettere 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 piano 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 gruppo musicale gruppo musicale facile mettere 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 olio olio affamato affamato qualunque qualunque grido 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 prendere prendere permettere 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 pieno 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 sapone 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 suono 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 è restare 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 fritta oro oro poco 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 sala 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 taglia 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 eccellente sapone sapone suono suono carta carta restare restare fritta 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 oro oro poco poco santo santo taglia Taglia. Eccellente. Eccellente. Bandiera. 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 Mela. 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 Cucinare. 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 Biglietto. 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 Nav. Nave. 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 Razzo. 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 Uomo. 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 Passo. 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 Bottiglia. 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 Godere. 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 Bandiera. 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 Mela. Mela. Cucinare. Cucinare. Biglietto. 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 Nave. Nave. Razzo. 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 Uomo. Uomo. Passo. Passo. Bottiglia. Bottiglia. Godere. Godere. Blu. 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 Pantaloni. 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 Corpo. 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 Fa. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Quando? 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 Arrivo. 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 Sognare. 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 Bicicletta. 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 Forchetta. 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 Blu. Blu. Pantaloni. Pantaloni. Corpo. Corpo. Fa. Fa. Che cosa? Che cosa? Quando? Quando? Arrivo. Arrivo. Sognare. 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 Bicicletta. Bicicletta. Forchetta. Forchetta. Fermare. Ferrare. Fermare. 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 leggere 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 perno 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 verde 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 diapositiva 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 figlie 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 foglio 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 stesso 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 dove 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 diapositiva cuore segnale squadre fermare leggere perno verde diapositiva figlie figlie foglio foglio stesso stesso dove dove sorella sorella mangiare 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 sentire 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 famoso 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 nazione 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 chiesa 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 notte colore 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 medico medico cucina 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 colore po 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 per fatto Chiesa, chiesa, notte, notte, colore, colore, medico. Medico, cucina, cucina, può, può, ala, ala. Alà, ala. Scorso. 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 guanto guanto squillare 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 pulito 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 padre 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 destra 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 ala ala scorso scorso spazio spazio scarpa scarpa guanto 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 squillare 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 pulito pulito vicino guanto guanto padre guanto indipatente guanto guanto conoscere nastro nastro campana campana azienda agricola azienda agricola isola isola gatto gatto succo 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 a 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 nastro nastro campana campana rompere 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola isola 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 gatto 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 succo succo Imparare A Spazzola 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 Incontrare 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 Musica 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 Pastello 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 Città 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 Uva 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 Notare Notare Vedere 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 Uva Imposto Core Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Spazzola Spazzola Incontrare Incontrare Musica Musica Pastello Pastello Città Città Uva Uva Notare Notare Vedere Vedere Impostato Impostato Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Punto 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 Scemo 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 Spiacente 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 Hanedra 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 Re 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 Latte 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 raccogliere treno stella film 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 chanedra re re latte latte raccogliere raccogliere treno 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 stella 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 e raccontare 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 nero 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 r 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 buco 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 caffè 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 animale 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 alcuni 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 viso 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 presente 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 raccontare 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 la neve la neve la neve nero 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 accadere accadere buco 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 caffè caffè animale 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 presente pietra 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 freddo freddo modo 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 riso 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 lezione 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 tiro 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 gamba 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 ghiaccio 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 tulipano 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 giallo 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 pietra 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 freddo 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 modo modo riso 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 lezione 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 tiro tiro gamba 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 ghiaccio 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 giallo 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 dente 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo bianca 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 Stampare Acquistare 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 Sia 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 Marrone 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 Piscina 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 Stazione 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 Bene. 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 Dente. Dente. In ritardo. In ritardo. Bianca. Bianca. Stampare. Stampare. Acquistare. Acquistare. Zia. Zia. Marrone. Marrone. Piscina. Piscina. Stazione. Stazione. Bene. Bene. Calendario. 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 Cugino. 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 maiale zucchero zucchero mano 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 tu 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 negozio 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 righello righello dimenticare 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 calendario calendario cugino cugino appena appena maiale maiale e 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 righello dimenticare dimenticare e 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